Ciao Ciao Per questa Natale ho deciso di farvi un regalo speciale A una quattro e quattro insieme Che rappresenta la cosa più importante Che non è tanto il costo Quanto la nostra amicizia Vi voglio bene e buon banale Buon banale Grazie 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 Buon Natale E che non ci vediamo Feliz Anno nuovo Ciao Grazie